Allora, signori, benvenuti! Per il pack opening più grande di CS Italia Oddio, no, non penso sia il più grande Però nel dubbio, sì, facciamolo per il più grande La skin è più costosa La portiamo, la facciamo in... La diamo, insomma, non so come In giveaway da qualche parte, penso con un video Ora vediamo qualcosa di inventato Allora, io mi hanno dato Un po' di cassa a caso, ok? E ho preso di conseguenza altre chiavi a caso Per un valore totale di 100 Sbleuri Dai, ok, non li becchiamo 50 euro di skin, però Secondo me più, per forza Per forza più, Fra Ma sì, Fra, più Fra, Fra, sbancamo Troviamo un coltello e un paio di guanti, te lo dico io Troviamo un coltello e un paio di guanti, te lo dico io Bro, ma è cassa di merda, bro Fa proprio schifo sta cassa Ce l'abbiamo, bro We got it! Non un ottimo start, ma ci rifaremo Vabbè, Fra, perché la prima La prima è dei bambini La prima è degli soldi, esatto Poi c'è proprio bei contratti di scambio da fare Eh sì, dopo tocca pure i contratti di scambio La prima è dei bambini Va bene, boi gammatoppler Ce l'abbiamo Ce l'abbiamo Ce l'abbiamo Porco Dai, perché cos'è? Viola è meglio del blu, però È questa, bro È questa Questa è un knife Questa è un knife, bro No, ma la pistola è carina È nostro È il knife Queste escono stati a che costano Niente Non guardare Figo io Tra te È bello Questo è sempre un gioco a geppetto Anzi, questo Igor mi sa Che cos'è? Che cos'è, bro? Ma che cos'è? Ma che cos'è, secondo te? Meno 49 euro E no, regà, tocca tra una skin da 50 euro Mentre qua non hanno capito L'abbiamo scammati tutti Quarta chiave dei guanti Con la quinta cassa Frate, non ce posso crede GG, guarda come finisce Eh, se ci pensi non è male, eh Questa Più questa Ok, ok Più doppio Ah, non si può più scuoti No, frate, non puoi più scuote Ecco perché non troviamo qui niente, bro Fai qualche trick strano E giro del mouse 360 Apri col piede GG Basta Ma basta Ma che cos'è? Frate, a capasi Move, se hai sceso 50 bombolini Eh, subito Free Feel tested Ma noi non lo mettiamo oggi Frate, terza cassa Non ce posso credere, GG Ma ha scritto Gabe Una Quella a sinistra costava un fottio Vai, vai Bam, bam, bam Hyper Beast 150 euro Mmm Bella merda, bro Vabbè, sì Mi dai se ci pensi Eppure st'altra Questo è un euro ovale Vabbè, maturo Maturo No, la Minchia, la banana La banana fra quella costava un fottio, secondo me La trucco è il premere col gomito, il trucco Frate, ma basta me lo dicevi Questo non mi sa che non è né una M4 Né una Glock Tutto pagato Frate, non ce l'ho È il bug del coltello, questo, bro Oddio Un ne... Non è possibile Zitto, zitto Back to back Back to back? Vai Una blue back to back Vai, maturo, maturo E quel comando De cromatic aberration Non è da meno Meno male che c'è stato sto bel famas Sputo di gatto Bello, bro Un coltello, bro Non ci posso credere Fra un coltello, bro Un colatello Orco Com'è? Eh, là vedo un sacco di colori Ma se siete al tonico Cristo materno Ma che cosa È una zebra Sesta chiave Prima cassa Bro, questo lavora per l'album Vabbè Questo ne sai Lavora per Microsoft Te Back adesso Windows 10 Bro, un coltello, bro Bro, un coltello, bro E voi Oh, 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 oh Quanto costa sta merda? Ma quanto vuoi che costa sta merda, bro? Lei costerà 5 euro Dovemo in mezzo a tutta sta merda? Eh, metti i recenti Metti i recenti Non qualità Stati, costerà 2 euro 3 euro, bro Vabbè, oh Word Abbiamo ripagato la cassa 3 euro, bro E questo è un bel empress Dai, quel pompa almeno costicchiava Porco, dai Almeno quella là valeva un pochino Ma perché Ma perché fanno i skin di ste armi? Amore Amore, vieni qua Amore Apri Apri Devi cliccare col mouse Clicca col mouse Chiudo gli occhi Quando è giallo è buono Questo non è buono, Giulia Amore, ma che cos'è? Bellissimo, amore Ma non è bella Giulia, sta roba a giocare A giocare Riccardo Stiamo rovinati Stiamo rovinati Giù, vai via Giù, torna l'assistenza Stiamo rovinati Allora, secondo me È l'ultimo tentativo Fidi Sì Questa è quella buona È quella buona Giulia, tu becchè la stessa arma di merda Sparisci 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 Sei single Sei single Fuori di casa Dai Vabbè Vabbè Fra Bella però Mannaggia quel porto 8, 9, 10 E basta Sì Ho fatto Non hai vinto un cazzo No Farò acceso il pc per te Quinta chiave Seconda cazzo Seconda cazzo Vai Secondo me una va aperta Skippando Lo sai Non lo so Secondo me no È gamma 2 Potrebbe costare 5 euro Secondo me una Se la skippi È business Aspetta Guarda l'usura Di quella Di l'MP9 Che abbiamo trovato Fra questa dovrebbe essere Gucci C Spera C Z Tac T Cat No Questa qua costa massimo 1 euro E 77 nuova Guarda l'MP9 Cos'ora è Consumato bro Fra te Consumato che è Well worn 2 euro Porco Costa factory new Erano 26 euro Però questa è la skin base Ho già Questa costa Questa costa Questa costa Questa costa Questa costa Ti dico subito quanto Food chain Dimmi l'usura capo Testata Vabbè frate 2 euro Che palio Ma non c'è fuci Una roba factory new Però questa è una 30 euro Factory new Bro Non so che dite bro Ragazzi Questa è Nei butterfly Belli Ci stanno La faccia Di un uomo Distrutto Bro La faccia Di un uomo Distrutto E l'ultima me la faccio Skippata Buona Amor sparisci Scusate La decol Che faccio Butto via la decol Su 5 euro Bruno Ma di fabbrica La tema Potrebbe essere M4 Emperor Oh Oh Aspetta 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 Ma che cos'è Dimmi l'usura Ma quale usura bro Dimmi l'usura Ma quale usura bro Pistata sul campo Da tempo Devono essere 50 euro Siamo rovinati Tutta sta fatica per cosa Tutta sta fatica per niente Letteralmente Deve aspettare una settimana Ma bu Fammi sinora anche Deve andare a dormire Dai